Anche lei è pazza, come quel povero vecchio. Verrà a portar via i vostri bambini. Verrà a prendervi di notte. No! Appendiamo la sua testa alla mia parete. Io vi dico, uccidiamo la bestia. L'acquato se ne sta. E di notte colpirà. Per saziare il suo appetito, i nostri figli ucciderà. Il villaggio con quel mostro più sicuro rimane l'è. Su, muovetevi, venite tutti. Ora insieme a me. Socorriam, galoppiam, attraverso le foreste e i monti. Non c'è nulla che ci fermerà. Forza andiam, che aspettiam. Dentro quel castello c'è una bestia spaventosa che ci assalirà. Posco andar con gli artigli affilati. Con le zanne ti può divorar. Può ruggir, può ringhiar, ma da noi non potrà mai scappare. Far! Morirà! Morirà! No, non te lo permetterò. Se non sei con noi, sei contro di noi. Portatevi è il vecchio. Mani di dosso! Possiamo permettergli di andare ad avvertire il mostro. Fateci uscire! Libereremo il villaggio dalla bestia. Chi viene con me? Io! Ci diamo! Con le dolce corriam. Il coraggio non vi mancherà. Con te, mi assor, nessuno fuggirà. Tutti noi guiderai. Nel castello c'è lo spirito maligno che per presto morirà. È più grosso di una montagna. Ma di lui non avremo pietà. Perché noi, solo noi, siamo noi, chiamierò. Il signore è qui con noi. Prendiamo l'assedio in castello e prendiamo la sua testa! Devo avvertire la bestia. È stata tutta colpa mia. Oh, papà, cosa possiamo fare? Bell, sta tranquilla. Penseremo a qualcosa. Chi sarà, chi lo sa, questa bestia misteriosa è una gran paura, ci accompagnerà. Fuggirà, morirà, salverremo i nostri figli e il villaggio rivivrà. E morirà! Lo sapevo, lo sapevo che era stupido farsi delle illusioni. Sarebbe stato meglio se non fosse venuta affatto. Potrebbe essere... Sarà lei? Sacre bleu! Invasori! Aggressori! E hanno lo specchio! Avvertiamo il padrone! Se vogliono combattere, saremo pronti a riceverli. Siete con me? Portate via tutto quello che volete! Ma ricordatevi, la bestia è mia! Su, manciamo, avanziamo! Che battiere attento in alto i cuori Dentro la battaglia ci cerchiamo! Chi verrà, canterà? Siamo un gruppo di francesi Che la bestia ucciderà! Muciniera!